Buongiorno a tutti dalle isole Olie alla splendida Salina, località Rinella, che spettacolo ragazzi, che spettacolo, meraviglia delle meraviglie Uè, all'olito, dove si vedono vulcano E' lì, bari. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buongiorno tesoro. Ciao amore mio, ancora dormi, vero? Sì, ciao. Buona vacanza, grazie mille tesoro, grazie di esistere sempre. Guarda, è arrivati prima gli scaf, amore. Praticamente lo tocchiamo con le mani da qua. C'è anche una chiesa. Si vede la cupola? È un paese in miniatura. Ciao. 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 Che bella, che gioia. Però che tranquillità, vero? Sì. Guarda che bella il video che ha. Bellissimo, certo. Gabbiano, due gabbiano. Gabbiano, due per il polcano, nel canto del cendolo. Credo, che allora non si poteva una storia d'un canto. È un po' il canto di rinforzamento, che richiede il grado di saluzione. E' il loro legno qua. Carina vero? Sì. Adesso metto la casetta. Penso che si è fatto la casetta. In fondo. Così si affaccia la mattina e si guarda tutto il panorama. Ma è storto delle vicine. E' un po' perico che arrivo a gioinare con tutta la casa. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda, guarda. I classici. Sempre guardate. Che bella borgata, vero? Sì. Guarda, Serena. Guarda, c'è? Sì. Guarda, Paolo. Guarda. Guarda. Guarda, guarda che bella. Guarda, guarda ma ه bella. Guarda sta preghinando. Se ne va a facer! Guarda. Guarda, guarda! Guarda, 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 scoffare! Guarda questa c'era. Amore mio, siamo a Rinella, nella magica isola di Salina, grazie amore mio per tutto, grazie di esistere, tutto quello che mi fai passare sembra, di cose bellissime, di gioia infinita Ah vero siamo sempre, sembrava un sogno, stiamo svegliando, sembra un sogno, ci stiamo svegliando Ah la calamoschia si è, dove è la calamoschia? Che bello, è un po' di bello, la buona cosa va a fare, siamo qua già lisciati Tu sei un po' condenata per me? No, sembra condenata, mi rispetti in periodo Vuoi riprendere a me? Sì, certo Letti da questa parte, questo è il mare Dove vai? Ciao amore Ciao Gio Dove vai? Parti senza di me Mi vediamo più tardi Sì, ciao Sto prendendo la spiaggia Sì Sì Ci sono certi mostri Ciao Ciao Come hai? Welcome to Lunela Ciao Lola Ciao Lola Uno Oggi ci facciamo un bel bagnetto Una splendida maio di Paulara pollara un bacio già un bacio